Mentre la mia mamma città, la mia mamma città è sempre la mia mamma. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, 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 alleluia. E con il tuo spirito. Alleluia, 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 alleluia. In quanto io ho visto che salvo le volte, che posso farlo andare a questa generazione. E si me ne prende, che stanno in giro di grazia, che vuole te e compagni di me. E abbiamo giocato il trauramento con te e la nata. Abbiamo fatto una mia mamma di segno della stessa del prezzo. あ duo S. A. Ngoti a te, oh Cristo. Grazie a tutti.